L'Ipno di Luserna San Giovanni, un programma scritto e condotto da Enrico Peiretti, con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa Peiretti. A tutti buon ascolto e buona visione. Siamo già noi, Peiretti. Come siamo già noi? Sì, non volevo dirtelo. Non è possibile che siamo già noi. lo so, Siamo in anticipo. Siamo in anticipo di ben 2 minuti, lavando ragazzi. i denti, Ma che soffi il bello! naso. Ma che bella questa improvvisata del nostro Paolo. Cioè, siamo in anticipo di 2 minuti. Non è vero, meno male. Grazie, Paolo. Taci tua. Paolo, io non riesco a capire se siamo in anticipo o no. Ma hai scritto siete in onda. Non è vero, brutta sta scena. Vedete i tempi? Siamo in onda. Possiamo cantare, davvero? Perché se possiamo cantare, cantiamo. Canta. Quindi eravamo davvero in onda. Io te l'ho detto. Ma che bella questo inizio di Casa Peiretti così. Decisamente diversa, eh? Hai preso la chitarra e suoni per me. Il tempo di imparare, nulla e non sai suonare, ma suoni per me. La senti questa voce? Chi canta il mio cuore? Amore, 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 è quello che so dire, ma tu mi capirai. I prati sono in fiore, profumi anche tu. Ho voglia di morire, non posso più cantare, la colpa sei tu. È il 1° aprile? No. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita è il tuo sorriso giovane, sei tu. Tra gli alberi una stella, la notte si è schiarita, il cuore innamorato sempre più. I prati sono in fiore, profumi anche tu. Ho voglia di morire, non posso più cantare, la colpa sei tu. Tutti con noi a casa. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita è il tuo sorriso giovane, sei tu. Tra gli alberi una stella, la notte si è schiarita, il cuore innamorato sempre più. La senti la mia voce? Sì, la senti. Chi canta il mio cuore? Amore, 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 è quello che so dire, ma tu mi capirai. Ma tu mi capirai. Scusami, ma oggi è così. Ragazzi, buonasera e benvenuti. Che bel inizio di settimana, ragazzi. C'è Blasone che camminava sul mixer, ma io ero convinto di andare in onda come sempre alle 20:02. Si aprivano le porte. Ma tu hai visto anche Ma Casa io ho visto Peiretti? tutto, io ero pronta. E non mi chiamare, io mi stavo lavando i denti, ragazzi. Ma di solito tu sai tutto. Ma siamo partiti 2 minuti prima e ragazzi, comunque sia, noi siamo Buonasera. qui, siamo dal vivo, l'avete visto. Questa è proprio la dimostrazione che Casa Peiretti è tutta
città è tutta live. Decisamente. Come i vostri messaggi al 348 80 40 254. Smettila Paolo di scrivere i pegretti pessimo. Ma cosa? Mica colpa mia se siamo andati in onda 3 minuti prima. Va bene che non sei Amici venuto a qua casa. con lo spazzolino. Ma già, cioè, no, a volte succede che controllo tutto mentre mi lavo i denti, vengo qua tutto a posto, magari vengo anche senza pantaloni, ragazzi ci siamo, mancano 5 minuti, vado a cambiarmi. Beh, sarebbe stata bella la cosa. Sì. E meno male che tu metti, guarda che siamo in diretta. Vabbè, ragazzi, insomma, siamo questo ed è bellissimo. Posa al gatto che dobbiamo cantare. Speriamo in bene, eh? Ma certo, a proposito, il prossimo brano, il nostro amico Paolo è andato a creare un mondo, ci porta a vedere una delle città più belle d'Italia, più belle del mondo. Confermo. Roma, ed è tutta per voi. Però dovete cantarla tutti a casa, dai, fatevi sentire. Quanto sei bella Roma, quando è sera, quando la luna si specchia dentro al fontanone e le coppiette se ne vanno via. Quanto sei bella Roma, quando piove. Na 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 na. Quando piove. Quanto sei grande Roma, quando è il tramonto, quando l'arancia rosseggia ancora sui 7 colli e le finestre sono tanti occhi che ti sembrano di quando sei bella. Na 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 na. Quando sei bella. Io lì sono stato. Anch'io. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la maestà del Colosseo, vedo la santità del cupolone e so più vivo e so più buono, non te la mai. Roma capoccia del mondo fame, una carrozzella va con due stranieri, un robitecchi te chiede un po' di stracci, li passeracci, so usignoli, io ci sono nato a Roma, io t'ho scoperta stamattina, io ti ho scoperta. Oggi mi sembra che il tempo si sia fermato qui. Vedo la maestà
che ha fatto live insieme a Ultimo, quindi Bella anche così. abbiamo già dato il numero, vai, di tutto. 348 80 40 254, a questo numero dovete appoggiarvi per mandarci tanti bei messaggi. Piace? È un po' di tosse perché sabato ho preso un diluvio, abbiamo fatto una bellissima festa a Luserna San Giovanni, è venuto giù il mondo, però devo dire che siamo riusciti a portarla a casa, si dice così, perché Sì. ha piovuto tra l'esibizione di un gruppo e l'altro. Lo so, c'ero anch'io. Il problema è che il Peiretti ha dovuto aiutare il tecnico audio a ogni Montare volta e smontare. coprire gli strumenti, scopri sotto la pioggia, insomma un po' di tosse ce l'ho. Allora, che bello, Giuliano mi sta scrivendo, gestito bene, sereno e davanti così. Certo Giuliano, è stato divertente perché io sono arrivato qua, ci ho visto, perché a casa dovete sapere che noi abbiamo la telecamera centrale, poi sopra abbiamo i testi delle canzoni e sotto vediamo ciò che succede. Io sono arrivato qua, mi sono visto lì, però nelle prove ci vediamo sempre. Ho detto, manca qualcosina. 2 minuti. Non mancava niente. Quindi tu hai visto che andava in onda? Io ero già a posto. E perché non mi hai chiamato? Ma perché Enrico, guarda che stiamo iniziando. Perché tu sei la perfezione, non hai bisogno di me e adesso mi dici, infatti finalmente. E si è vista la perfezione. Ammazzate che Luci, potevi chiamarmi. Adesso è colpa mia, amici a casa, adesso è colpa mia. Comunque sia, anche il problema computer, cioè anche il computer è un problema oggi, cerchiamo di risolverlo subito. Va così in alto mare. Loredana Bertè. Tutti con noi. Navighiamo già da un po', bene o male non lo so. Stella guida gli occhi tuoi, mare grande e poi noi siamo in fantasia. Pietre verdi di Bahia, al timone la follia e ci ritroviamo in alto mare. In alto mare, per poi lasciarci andare sull'onda che ci butta giù e poi ti versa verso il blu e respirare in alto mare come 2 uccelli da ammazzare, piuttosto che tornare giù per dirsi non si vola più. In alto mare, Alessia Pelucci. 348 80 40 254. Fatevi sentire tutti. Dai, vamos. Navigando lo so già che la terra spunterà, è normale sia così, perché noi viviamo qui, tra i rumori di una via, tranquillanti in farmacia, figli dell'ideologia, e non possiamo starci in alto mare, in alto mare, per poi lasciarsi andare sull'onda che ci butta giù e poi ti scaglia verso il blu e respirare in alto mare come 2 uccelli da ammazzare, piuttosto che tornare giù per dirsi non si vola più e respirare
sei già stata in alto mare, Chelucci? Io sono già stata in alto mare, ho anche patito il mal di mare. Davvero? C'è stata una volta che ho fatto una gitarella, sai, quella di 3 giorni, no? Sì. Dove penso che vomitasse tutta la nave. Dai, vabbè, buon appetito a tutti amici a casa. Sì, Tranne vabbè. me. Tranne te, perché Davvero, ci sono delle pastiglie apposta. Sì, che avevo adesso. preso, però è stato bello vedere questi momenti così, come dire. Abbiamo fatto un piccolo cenno di ciò che è successo sabato Sì. e domenica a Luserna, ma amici a casa non perdetevi la puntata di giovedì perché ci sarà un reportage esclusivo. Non vi dico di più, solo una cosa posso dirla? Se vuoi. La zia Marta ha fatto gol. Quindi ci sarà una puntata dove in mezzo alle persone di Luserna con io, la zia, cioè bella, Penso sarà che bella ne da abbia vedere. combinata di ogni, veramente. E adesso una loro richiesta. Per me e per sempre, che è stata richiesta venerdì, dedicatissima ai nostri amici a casa. Io vorrei che migliaia di farfalle colorassero l'aria intorno a me. Poi vorrei vederle tutte quante come un vestito posarsi su di te. Così vorrei così sognarti così. Quando la festa comincerà, tu sarai regina, tutta la gente si fermerà a guardarti stupita, per i miei occhi tu splenderai, bella come il sole, infiniti voli del cuore, infinita felicità. Quando penso che tu sei per me, per sempre. Quando penso che tu sei per me, per sempre. Secondo voi è più bello sentirselo dire o dirlo? Poi come fa il vento con le rose, vorrei spogliarti soffiando su di te. Così vorrei così amarti così. Quando la festa poi finirà, torneremo a terra, tutta la gente si ricorderà di aver visto una stella, per i miei occhi tu splenderai, bella come il sole, infiniti voli nel cuore, infinita felicità. Quando penso che tu sei per me, per sempre, per sempre, per sempre. Adesso, mia cara Chelucci, sarebbe il momento di lanciare la pubblicità, ma come ormai è consuetudine qui in Casa Peretti, c'è qualcuno Che lo fa per noi. gratis per di più, quindi non devo neanche Grazie. impegnarmi a dire pubblicità. Quindi è pronto il nostro Paolo in regia, andiamo un po' a scoprire chi questa sera la pubblicità la lancia per noi. Vai. Ciao
Peiretti. Pubblicità! Non ho più paura di te, tutta la mia vita sei tu. Vivo di respiri che lasci qui, che consumo mentre sei via. Non posso più dividermi tra te e il mare. Non posso più restare ferma ad aspettare. Io che avrei vissuto da te nella tua straniera città, sola con l'istinto di chi sa amare, sola ma pur sempre con te. Non posso più dividermi tra te e il mare. Non posso più sentirmi stanca di aspettare. No, amore, no, io non ci sto. O ritorni o resti lì. Non vivo più, non sogno più. Ho paura, aiutami. Amore, non ti credo più. Ogni volta che vai via mi giuri che è l'ultima. Preferisco dirti addio. Tra te e il mare. Versione di Viaggio Nicolacci. Cerco di notte in ogni stella un tuo riflesso, ma tutto questo a me non basta, adesso cresco. Oh no, amore, no, io non ci sto. O ritorni o resti lì. Non vivo più, non sogno più. Ho paura, aiutami. Amore, non ti credo più. Ogni volta che vai via mi giuri che è l'ultima. Preferisco dirti addio. A volte è più giusto così. Eh sì. Dirsi addio. Gran finale. Non posso più dividermi tra te e il mare. Non posso più restare ferma ad aspettare. Non posso più dividermi tra te e il mare. Dai che ci stiamo riprendendo alla Sì, grande. L'hai fatta sì, molto dai, bene questa, grazie. anche perché l'hai fatta molto meglio che nelle prove. Eri un po' Grazie, titubante se Peiretti. farla, non farla. Hai fatto bene a farla. Grazie. E soprattutto voi amici a casa avete fatto bene per adesso mandarci i vostri messaggi al 348 80 40 254. Ma non fermatevi, perché ne vorrei andare a leggere ancora tanti nel terzo tempo. Quindi prendete anche spunto da chi i messaggi ce li ha già mandati. Se Certo. volete fare gli auguri a qualcuno, se volete una dedica, qualsiasi cosa, noi siamo qui, ok? 348 80 40 254. Vai regia. Buonasera amici. Oggi io e la mia vita festeggiamo il nostro primo anno di nozze. Un abbraccio dai fedelissimi Germano e Alfonsina. Proprio Auguri! oggi. Auguri, il primo anno di una serie infinita di giorni. Bravi, bravi e ancora bravi. Bene. Ciao Enrico, bravo per i 2 eventi che hai allestito, sempre ottima musica si ascolta con voi. Baci Dani, grazie per tutto, ringrazia tu. Certo, grazie Dani, grazie. È stata molto dura, ma ce l'abbiamo fatta. Devo ringraziare anche tutto il direttivo della Proloco. Guarda lì, un giorno in fiera. Un giro in fiera? Tra una frittella e l'altra
chi sbuca? Zia Marta, poco più là il mitico Peiretti ed un sacco di gente. Bellissimo evento, bravi tutti, la Gandhi e Max Vasco. Grazie Max. Per di più le frittelle della Proloco di Bibbiana Mamma erano mia. buonissimi, per non parlare dei ravioles della Proloco di Villa di Verzuolo. Ciao Spettacolo. Enrico, Alessia, Blasone, Enrico canti il romano benissimo, sei una volta. Anche questa sera siete bellissima, Piosasco sta diluviando, un bacione dalla Family Fava. Ciao, dai, qua non lo so, poi vediamo. Non lo so. Non Noi era siamo proprio chiusi qua dentro. bellissimo, Oh che fame, oh che fame. Carissimi, buon appetito da Betta e Tino. Ciao Betta, ciao, Tino, grazie. E mangia, manda il messaggio ma mangia. Bravi, nonna Vale, eccola qua. Grazie, ciao, puntualissima. nonnina. Ciao, grazie mille. La nonna di casa Peiretti, grazie. Ciao Enrico, ciao Casa Peretti, buon inizio settimana. Finalmente sono riuscito a conoscere e fare questa bellissima foto con Alessia Chelucci. Grazie di cuore e sempre nomadi. Davide da Barge, ciao Davide. Ciao Davide, un abbraccio. Com'è che era vestito? C'è la bandiera della Sardegna? sembra sarda, Non lo sì. so. Alessia dalla voce incantevole, cantami una canzone di Anna Oxa. Ciao Maurizio da Villa d'Ossola, sempre complimenti alla regia. Complimenti alla regia, sì. Grazie, non mancherà, magari venerdì sera. Anche perché ho capito l'arcano, Ormai sto contagiando anche le colleghe con Casa Peretti. Un saluto da Tati e colleghe. Grazie, Tati. Come si chiamano le colleghe Tati? Così le salutiamo. Bellissima la nostra Tati. Sì. Ciao Enrico, ciao Alessia, siete fantastici. Potrei ascoltare una canzone di Amedeo Minghi? Sono Marisa da Casorzo. Vediamo di riuscire a mettere anche un brano di Amedeo Minghi. Se non questa sera, di sicuro arriverà in settimana. Ciao Enrico Peretti, Casa Peretti, ciao Alessia Chelucci, buon inizio settimana, vi vedrò in replica. Buona serata da Antonio Primicelli, Rivalti Torino. L'immagine che state vedendo sui vostri schermi è tutta la Proloco sul palco insieme a chi ha condotto la giornata di sabato, Alessia. Vorrei salutare tutti, ma non mi ricordo proprio i nomi di tutti adesso sul momento. Facciamo un ciao generale. Ciao Proloco Ciao, di Luserna, ciao. grazie, non è vero, li ricordo, ma ci metterei troppo tempo. Grazie, grazie. Buonasera, bellissimi Enrico, ma ti rendi conto di chi hai accanto? Blasone? Blasone è veramente bravo come gatto, sì, è fantastico. Oltre alle bellissime Alessia e Valentina, una strepitosa zia Marta che alla sua età tira in porta Già. con i tacchi. Alessia, sei sempre fantastica, baci da Patti74. Lo vedrete giovedì, non anticipiamo, però io ho avuto veramente paura per le gambe della Chelucci, e questo è un bacio tra la Chelucci e il suo uomo. Sì, uno dei tanti. non sai Esatto, chi. ciao Roby, grazie. Ciao Romy, un abbraccio, ciao Romy anche. Ciao. Poi è nato un amore, ragazzi. Siete una boccata d'aria in un mondo pieno di problemi. Con voi la vita ha il sapore di gioia e spensieratezza. Un caro saluto da Patrizia Cumiana. Grazie Patrizia, grazie mille. grazie. Ciao, bellissimo sabato in vostra compagnia. Grazie di esistere, un bacio Mochi. Ciao Mochi, Addirittura, grazie grazie mille. Mochi. Grazie Ciao. di esistere. Sì, dai. Ciao Enrico, com'erano le frittelle dei friggi? Buone. L'ho appena detto, ho preso 2 chili, buone, vero? Mando anche un saluto agli amici della Proloco di Villa di Verzuolo con le ravioles dalla Valvaraita. Un saluto da Piero, il presidente Proloco di Bibbiana. Ciao Piero, Ciao, grazie. Piero, ciao, grazie. Per di più anche il nostro nuovo sponsor, perché non so se ve ne siete accorti, amici a casa, abbiamo diverse pubblicità nuove proprio che partono da oggi e ci terranno compagnia fino ad agosto. Buon inizio di canzoni, grazie per la compagnia dalla nostra Elena. Ciao Elena, grazie. Ciao cara. Brava Alessia, Samantha, grazie tesoro mio, un abbraccio grande, tu sai perché. Che dire Enrico, bagnato uomo fortunato, avevi già dato a Portofino. Già. È vero. Il problema è che a forza prendere acqua la voce mi sta dicendo ciao Peiretti, bravi e belli come sempre, un bacio Romy e Roby, ciao ragazzi. Sì. Ciao Enrico Alessia, che bello il bello della diretta. Sì, più o meno. E voi siete simpaticissimi, oltre che bravi naturalmente. Grazie Beppe e Loro. Ma io stasera sono curioso di Grazie, andarmi a Beppe. vedere, perché non mi sono reso conto né cosa ho fatto né cosa ho detto. Io ero convinto fosse uno scherzo. Un bacione sul naso a Blasone, Beppe e Lore, va bene. Grazie, ragazzi. Non ce l'ha il naso Blasone, c'ha una cosina lì, 2 buchetti, sempre con voi ragazzi. Vecchio Chelu, ciao, grazie. Ciao. Grazie per aver suonato con noi domenica, grazie di cuore, sia con una banda e poi con l'altra. Un weekend
palcoscenico di musica, anche se lontani ed operativi altrove. Vi abbiamo pensato tantissimo, con tanto affetto. Ecco, questo i Total Black, ma come tutti loro, ovunque siano, sparsi per il Piemonte, sparsi per il mondo, ci pensano. Ciao a tutti, buona serata, grazie, chiunque tu sia, grazie a tutti voi, una buona serata. Quanto affetto, ragazzi. Che meraviglia. Andiamo avanti, vai. Ciao Enrico, ciao Alessia, mi farebbe tanto piacere sentire la canzone Ti lascerò cantata da voi due, siete bravissimi, grazie mille. Wanda da Barge. La proviamo, Wanda, non l'abbiamo mai cantata io e te, mi sembra. No? Davvero, non abbiamo mai cantato Ti lascerò, ma sei sicura? Io e te non credo. Vuoi provarla nella pubblicità? No, io queste cose non le faccio. Ah, tu non rischi mai, eh? Sì, rischio, ma non così tanto. Va bene, allora rischiamo con la notte di Arisa. Va dai. bene. Eccola qui. Non basta un raggio di sole, un cielo blu come il mare, perché mi porta un dolore che sale, si ferma sulle ginocchia che tremano, e so perché. E non arresta la corsa, lui non si vuole fermare, perché è un dolore che sale fa male. Ora lo stomaco fegato vomito, fingo ma c'è. E quando arriva la notte e resto sola con me, la testa parte va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, si esce sconfitti a metà. La vita può allontanarci, l'amore poi continuerà. Lo stomaco ha resistito anche se non vuol mangiare, ma c'è il dolore che sale e fa male. Arriva al cuore, lo vuole picchiare più forte di me. Prosegue nella sua corsa, si prende quello che resta, in un attimo esplode e mi scoppia la testa. Vorrebbe una risposta, ma in fondo una risposta non c'è. E sale e scende dagli occhi, il sole adesso dov'è? Mentre il dolore sul foglio è seduto qui accanto a me. Che le parole nell'aria sono parole a metà, ma queste sono già scritte, il tempo non passerà. Ma quando arriva la notte e resto sola con me, la testa parte va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, si esce sconfitti a metà. La vita può allontanarci, l'amore poi continuerà. Quando arriva la notte e resto sola con me, la testa parte va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, scesi sconfitti a metà. L'amore può allontanarci, la vita poi continuerà. Alessia Chelucci. Continuerà. Continuerà. Un gran bel brano di Arisa questo. Molto, decisamente. Sentiamo tutte le sere. Ma adesso? Pubblicità! Voilà. Io non so parlare
Se ci sei c'è troppa luce, la mia anima si spande come musica d'estate, poi la voglia sai mi prende e si accende con i baci tuoi. Io con te sarò sincero, resterò quel che sono, disonesto mai, lo giuro, ma se tradisci non perdono. Ti sarò per sempre amico, pur geloso come sai, io lo so mi contraddico, ma preziosa sei tu per me. Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante questo sai, per sentirci pienamente noi. Un'altra vita mi darai che io non conosco, la mia compagna tu sarai, fino a quando so che lo vorrai. Due caratteri diversi prendono fuoco facilmente, ma divisi siamo persi, ci sentiamo quasi niente. Siamo due legati dentro da un amore che ci dà la profonda convinzione che nessuno ci dividerà. Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante questo sai, per sentirci pienamente noi. Un'altra vita mi darai che io non conosco, la mia compagna tu sarai, fino a quando lo vorrai, e vivremo come sai, solo di sincerità, di amore e di fiducia, poi sarà quel che sarà. Tutti! Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante questo sai, per sentirci pienamente noi, pienamente noi, pienamente noi. Siamo in diretta. 348 80 40 254 è il numero per i vostri messaggi. Dai, ancora un brano, poi così andiamo a leggere proprio gli ultimi in questo lunedì piovoso anche a Luserna. Andiamo con... Che brano vuoi fare, Chelucci? Vediamo un po'. Facciamo, Fai visto tu. che siamo un po' nostalgici, Siamo quella lì che nostalgici. fa paese, sì, questa qua è una romantica, poi quella Ok. che fa paese mio, Dai, che va stai... bene, Ci proviamo? Sì. 4 tonalità cambia, eh. Cioè, La- stasera proprio è la andiamo a seratina- cercarcele, È la no? seratina che insomma, Va proviamoci. bene, dai. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia, l'abbandono, il niente sono la tua malattia. Paese mio ti lascio, io vado via. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto, forse niente, da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che
sulla bocca, che fu la fonte del mio primo amore. Ti do l'appuntamento come quando non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. Come porto la chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Gli amici miei son quasi tutti via e gli altri partiranno dopo me. Peccato perché stavo bene in loro compagnia, ma tutto passa e tutto se ne va. Che sarà? Tutti con noi! Dai! Che sarà della mia vita, chi lo sa? Soprattutto forse niente da domani si vedrà e sarà quel che sarà. Ci sono canzoni che resteranno per sempre E questa è una di quelle, sì. nella memoria, nel cuore di tanti di loro. Comunque sia, dobbiamo fare 2 auguri importantissimi. Sentiamo. La prima foto che mandiamo in onda è questa. Vai Paolo. Vai Paolo, guarda, adesso arriva perché sono tutti a casa pronti a vedere questa immagine qui. Anch'io, a dirti la verità. Auguri! Carla da Luserna, Carla no? da Luserna che festeggia. Ecco, oggi la foto è un po' tagliata, comunque Ma che bello, prima e dopo. non riesco a leggere, regia, il Cosa c'è numerino in scritto? alto. Comunque, auguri, 46 anni di matrimonio. Auguri! 46 anni. So tanti, Ma sono tantissimi. E sì. abbiamo un'altra foto, vediamo un po'. Quindi passiamo da 46 anni di matrimonio a l'altra foto. Eccolo qui, No! auguri nonno! Ma che caro. Il compleanno del mi babbo. Ciao babbo, auguri. Vuoi sapere com'è finita ieri la festa con mio papà? Com'è finita? Sì, come Lo vuoi finita? sapere? Sì. Io ho un'usanza. Sì? Tutti gli anni festeggiamo il compleanno di papà. E sulla fine io di nascosto prendo un bignè, quello, come si chiama quello lì con la panna? Ecco, Tanta un panna. chantilly. Uno chantilly. Arrivo dietro mio papà, prendo lo chantilly e glielo spiaccico tutto qui. Che e bel lui, momento. E lui tutti gli anni si incazza. Ma guarda come mi hai fatto la frangia. Tutti gli anni si incazza. Ma proprio tantissima, però è un'usanza, porta fortuna. Ma e quindi, scusa, non lo sa? quindi bene così. Ormai non lo sa. Sì, ma lo sa, ma non sa quando glielo faccio, già, no? certo, Perché certo. insomma, anche 2 o 3 anni fa l'ho fatto prima di iniziare. Sono in frigo, ho aperto il frigo, ho preso uno chantilly, sono detto ciao, auguri papà, paf, in faccia. Così. Gianni, prossimo anno fai il compleanno col casco, almeno così Certo. sei tranquillo. Paolo, cosa ne dici? Andiamo a leggere gli ultimi messaggi? Dai, gli ultimi messaggi, quelli che ci hanno mandato al 348 80 40 254. Vai. Ciao Enrico, anche stasera non riesco a vedervi, ma un saluto ve lo mando. Ciao Oh. ragazzi, buona serata, Max76. Ciao caro! Grazie Max, grazie del pensiero. Ciao, complimenti, sempre più bravi. Un bacione grande alla mitica Alessia da Teresio. Ciao Teresio. Grazie mille Teresio, un abbraccio. Carissimi, un plauso a tutti voi per le vostre bellissime giornate di sabato e domenica. Bella la ranocchia, vero? E zia Marta al campo di calcio. Un applauso a Luserna Calcio che hanno vinto il campionato. Yeah! Ma ne parleremo in uno speciale televisivo giovedì. Siamo entrati in campo con loro, è stato straordinario. Viva il bello della diretta. Grazie Tino. Ciao Tino, grazie. È facile anche dire il bello della diretta, però cavoli, è da tanto tempo che non vi mandiamo un saluto. Ciao da Casale Corte Cerro. Ciao Grazie. ragazzi, ciao. L'importante è che continuate a seguirci. Poi Sì, ma perché no? Belli e bravissimi Laila e Chicco. Ciao, un bacione grande a tutti e due. ciao Laila e ciao Chico. Grazie mille di cuore per gli auguri. Grazie a voi Carla. Ciao Carla, grazie. Chissà se arriva anche un messaggio dal mio babbo. Secondo me potrebbe.
a questo punto Arrivare con una torta. no, potrebbe vendicarsi di tutte le volte che è successo. Entra qui in diretta televisiva con proprio, hai presente, una torta piena di panna e in faccia. Sarebbe bellissimo. Papà, pensaci per il l'anno prossimo prossimo. anno. Esatto, dai. Ancora un brano, arrivano gli 883 con gli anni. Eccola qui. Tutti con me? Dai! Stessa storia, stesso posto, stesso bar. Stessa gente che viene dentro, consuma e poi va. Non lo so che faccio qui. Esco un po' e vedo i fari dell'auto che mi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamo noi. Gli anni d'oro del grande Real, gli anni dei B-Days e di Ramal, gli anni delle immense compagnie, gli anni motorino sempre in due, gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come jeans, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo siamo qui noi, siamo qui noi. Stessa storia, stesso posto, stesso bar. Una coppia che conosco ci avrà la mia età, come fa? Salutano così io vedo le fedi alle dita di due che porco Giuda potrei essere io qualche anno fa. Gli anni d'oro del grande Real, gli anni dei B-Days e di Rahman, gli anni delle immense compagnie, gli anni motorino sempre in due, gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come jeans, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo siamo qui noi, siamo qui noi. Stessa storia, stesso posto, stesso bar. Sta quasi chiudendo, poi me ne andrò a casa mia, solo lei davanti a me. Cosa vuoi? Il tempo passa per tutti, lo sai, nessuno indietro non riporterà neppure noi. Gli anni d'oro del grande Real, gli anni dei B-Days e di Rahman, gli anni delle immense compagnie, gli anni motorino sempre in due, gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come jeans, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo siamo qui noi, siamo qui noi. E io voglio ringraziare Paolo in regia, Alessia Chelucci, Giuliano Falco e tutti voi. E sempre dovrei ringraziare la redazione di Rete 7 che mi permette di andare in onda tutte le sere e così regalarvi un po' del mio mondo, perché questo è il mio mondo. E anche in sere come questa, dove la voce mi diceva non farlo, non andiamo in onda stasera, non ce la fai, io ho detto no, perché mi mancate amici a casa, non sapete quanto. Io vi voglio un mondo di bene. E proprio adesso inizio a conoscervi per strada, mi dicono ciao Enrico, ciao, ti guardiamo tutte le sere, facciamo una foto insieme ed è la cosa più bella, davvero più bella, che nella vita ho sempre voluto, ed è merito di Rete 7 ed è merito vostro, ed è merito di questa grande famiglia chiamata Casa Peiretti.
A domani, speriamo. Ciao a tutti, grazie. Ciao, buona serata, ciao. Ciao.